Bonsoir à toutes, bonsoir à tous. Buonasera a tutte e a tutti. Urbi et Orbi. Urbi et Orbi. Urbi, c'est la ville. Orbi, Urbi è la c'est autour. città e En Orbi avalon il mondo et intorno. worldwide, avec tous nos amis qui sont là Quindi c'è Avalon e Worldwide con tutti gli amici avec che nous. M'entendez-vous sono bien? online. Quindi mi sentite Très bien, bene? merci. En les Bouddhas, Dharma Nel et Buddha, nel Sangha, Dharma, nel jusqu'à Sangha, l'éveil, j'entre fino al en risveglio refuge entro in par les rifugio, bienfaits des dons et con doni e vertus virtù che ho que je posto m'éveille pour per i tous les viventi vivants. risvegliarmi. Nous étions donc dans la Prajnaparamita Dunque eravamo arrivati et ad la affrontare la pratique Prajna de Paramita, l'acton, la pratica voir di clairement Laktong, la vedere réalité. chiaramente la realtà. Et dans la phase E 2 nella fase de 2 l'entraînement et de l'apprentissage de la phénoménologie libératrice. dell'addestramento della fenomenologia liberatrice. Nous avions hier soir terminé Ieri sera abbiamo concluso par l'histoire ou con una l'anecdote storia, un de aneddoto, Nasruddin. quello di Nasruddin. Et dans la suite de notre discussion sur la personne. E come finale della nostra discussione sulla persona. Qu'est-ce que la personne? Che cos'è la persona? C'est une longue histoire. È una lunga storia. Persona, en grec, Persona in greco a le sens de masque. significa maschera. Qui pose le personnage et qui aussi Pone, lui presenta il permet de personaggio personner, e gli permette di c'est-à-dire personeggiare o de bien personificare, Le masque ovvero aide di à ben porter la voix. suonare, perché la maschera aiuta a portare la voce in teatro. Nous étions dans la considération de la E personne que je abbiamo suis. considerato la Je suis- persona che sono. Je suis une personne. Sono una persona. Êtes-vous une personne? Voi siete delle persone? Et s'il y en a parmi vous qui ne sont pas une personne, E fra di voi c'è qualcuno che non è una persona? c'est important. È importante. Donc nous prenons comme établi, si vous le voulez bien, Quindi, que nous sommes tous des personnes. come fatto dato, prendiamo in Vous savez qu'en considerazione français, che il y siamo a tutti delle des persone. personnes physiques, des personnes morales. In francese ci sono persone fisiche e Une association est une persone personne morali. morale. Un'associazione è una persona morale. Nous étions entrés dans la discussion et E dans la siamo considération entrati nel pieno della du della soi discussione de la e nella personne. considerazione del sé della persona. Et nous avions commencé à E abbiamo définir cominciato a ce que l'on definire entend par soi. quello che intendiamo per Une sé. petite remarque. Fare Dans les difficultés da notare nelle linguistiques, difficoltà langagières de définition, linguistiche che riguardano le definizioni, il y a des
difficultés qui viennent Ci sono delle difficoltà che vengono de différentes acceptations qui ont été retenues da diverse par différents courants accettazioni che sono philosophiques state ou fatte da psychologiques. diverse correnti filosofiche o psicologiche Et e si psicologiche. vous cherchez Se ce que l'on cercate entend par soi, quello che si ce que l'on intende per entend par sé, moi, ce que l'on per entend con par je, me, ce que l'on con entend par ego, io e per par ego, individu per individuo et par personne, e per dans persona, des dictionnaires de philosophie ou de nei psychologie, dizionari di filosofia o di est très psicologia, intéressant et je vous souhaite bonne vedrete chance. che è molto interessante. Vi auguro buona fortuna. Suivant les auteurs, les perspectives, les Secondo écoles, gli autori, le les prospettive, définitions le sont scuole, multiples. le definizioni sono molteplici. C'est important pour nous Quindi è importante per noi de savoir de quoi nous parlons sapere di che cosa stiamo et parlando. d'une façon très simple et générale E in un modo semplice e poser generale le soi, bisogna porre le il moi, senso del le sé, je, del me, l'ego. dell'io, Vous pouvez dell'ego. rajouter l'âme Si può aggiungere anche et anima, le soi, j'en fais déjà e il 6, sé, quindi sono comme 6 étant punti, synonymes. come sinonimi. C'est une proposition iconoclaste È una proposta qui pourra poser des iconoclasta problèmes à certains. Il y a che vite sicuramente questions ad alcuni porrà dei problemi. et les contradicteurs. E accetterò Mais domande d'une contraddittorie façon su questo simple, punto. Ma in un je modo dirais que c'est semplice io la direi position che du Bouddha è la posizione del Buddha que nous suivons. del Buddha che noi seguiamo. L'Anatmavadin, qui a enseigné L'Anatma Vadin, colui che ha Anatma, insegnato l'Anatma, que l'on traduit communément par che non-soi, traduciamo mais que l'on di peut solito traduire, con non ou qui sé, fut ma traduit possiamo anche tradurre aussi bien con par non-moi, non me ou l'absence o d'entité assenza di entità, en soi, en moi, quindi di un sé, ou di un par me, non-ego, o possiamo tradurre con non-ego, non non-moi, ego, non-soi. non sé, non io. On peut faire bien sûr toutes sortes de distinctions, Quindi si possono mais sicuramente fare fondamentalement, molte c'est la même chose. distinzioni, ma fondamentalmente sono la stessa Anatma, cosa. Anatma, Anatman, est aussi Anatman, l'absence è d'âme, anche l'assenza di anima. d'âme au sens L'anima nel senso théiste teista del termine, d'une entité qui ovvero di un'entità subsisterait de façon che plus ou sussisterebbe moins éternelle, in modo più o meno eterno, l'âme éternelle. quindi On a l'anima enseigné eterna. illusion. E C'est aussi questa è Anatman, un'illusione. Ed è l'absence anche de Anatman Dieu, nel senso di comme assenza di Dio. le grand goéland Dio come il qui a tout fait, grande goéland che ha fatto qui tutto, nous a envoyé son fils. che ci ha Bref, inviato suo figlio, il ovvero, y a per différentes farla versions. breve, tutte le varie versioni. C'est l'absence d'entité È aussi l'assenza bien di entità personnelle sia personale que surnaturelle. che sovrannaturale. Anatman. Anatman. Donc, cela remet en question Tutto beaucoup de questo choses rimette in questione molte cose et cela remet même en question e rimette cette in notion questione si anche la centrale et nozione fondamentale en così Occident, qui centrale est e la notion fondamentale in d'être. Occidente, che è la nozione di Et essere. comme nous disions hier,
E come Je dicevamo ne suis ieri, pas, io non sono, j'intersuis. intersono. Ce que je vis comme je Quello che vivo come émerge io dans emerge l'interdépendance de facteurs nell'interdipendenza connexes di et fattori complexes. connessi e complessi. Donc, nous étions arrêtés Dunque ci siamo fermati à cet épisode humoristique de Nasruddin all'episodio qui a umoristico di rencontré Dieu dans le Nasruddin che ha désert. incontrato Dio nel deserto. Et vous vous souvenez pourquoi? E vi ricordate perché? Parce que dans le désert, Perché nel deserto il n'y a personne. non c'è nessuno. Da notare che in francese personne significa sia persona che nessuno. Ce qui est le fondement de la relation de personne Ed à è il personne. fondamento della Il y a relazione da personne d'un persona côté a et il y a persona. personne de l'autre. Quindi c'è Et la persona cette da un relation lato de e la persona personne à dall'altro, personne, quindi una relazione da persona a persona, che si le può anche Bouddha intendere da nessuno la a dirait, nessuno, e Buddha lo direbbe l'expérience de non-dualité. la chiamerebbe esperienza di non dualità. Y a-t-il quelqu'un? C'è qualcuno? Non, il n'y a personne. No, non c'è Qu'est-ce nessuno. qui dit qu'il n'y a personne? E chi ha detto che c'è C'est personne. qualcuno? Nessuno. Un gioco di parole Avant, tra on disait que appunto c'était le nom persona e d'un nessuno. cow-boy. Je suis personne. E c'era Donc, il y a un anche il film nome de di Clint un Eastwood, cowboy, je ne suis col pas film branché. con Clint Et qui est-ce Eastwood, qui Sono s'appelait personne nessuno. aussi dans la E mythologie chi là? è che si chiamava anche Ulisse? Ici, Persona? il y a quelqu'un qui s'appelait personne. Mon nom est personne. Donc, Il mio nome è nessuno, appunto. ce qui est important ici est Quello che qui è que importante nous sommes de bien des façons è che siamo in vari modi prisonniers ou en tout cas prigionieri englués o comunque dans inghiottiti, la langue. intralciati dalla lingua, dal linguaggio. La langue que nous parlons La lingua che et la parliamo langue que nous è la sommes. lingua che Nous siamo, sommes tous, qui nous constitue, qui nous che confectionne, ci qui nous costituisce, che ci confeziona, structure, che ci struttura. est pleine de choses trappes. È piena di cose. Nous sommes pris dans la toile de la Siamo langue presi nella et tela de ses della lingua concepts e dei suoi concetti et de ses conceptions. e delle sue concezioni. Concepteur, conçu et Concettore, conception concetto sont e comme concezione sujet, objet sono et come relation. soggetto, oggetto e Concepteur, relazione, quindi colui che conçu, concepisce, conception. il concepito e la concezione. Et la qualité de la conception, E la qualità della concezione, sa tonalité, son la sua intensité, tonalità, détermine aussi determina celle du concepteur anche et du conçu. quella del concettore e del concetto. C'est ce que l'on nomme Ed è quello che communément chiamiamo le samsara. comunemente il samsara. Et l'illusion se tisse dans la conception. L'illusione si tesse nella concezione. L'illusion se L'illusione détricote si aussi dans la langue.
si fa Donc tessuto, nous allons si tesse nella lingua. entrer dans cet examen Quindi entriamo in questo en esame, continuant à suivre le flambeau de la continuando a libération. seguire la fiaccola della liberazione. Nous allons commencer E cominciamo la session en la étant sessione bien assis, équilibré. mettendoci seduti bene, in equilibrio. On peut bien ventiler Possiamo ventilare 2-3 bene fois, 2 o 3 volte, profondément, doucement. profondamente, lentamente. On développera un sentiment de E svilupperemo désintérêt un pour les choses sentimento di disinteresse habituelles per le cose abitudinarie, abituali, et l'on développera un e sentiment de svilupperemo un bienveillance sentimento universelle di pour benevolenza tous les vivants. universale per tutti i viventi. Et ensuite, eh bien, E nous poi allons considérer ce que je consideriamo suis. quello che sono, che io sono. Le propos de notre La méditation, proposta des della nostra examens que nous allons meditazione, entreprendre, il et senso di questa meditazione déréaliser è di derealizzare, dereificare l'impression que nous avons l'impressione che abbiamo habituellement di d'être solito di essere un individu, un individuo, une individualité un'individualità permanente, permanente, autonome, autonoma, indépendante. indipendente. Alors, le point est d'abord tout Il simplement punto è innanzitutto de semplicemente sentir di qu'habituellement, sentire che di solito, qui que nous soyons, chiunque noi siamo, personne que nous soyons normalement constitués, a tutti ce noi sentiment. costituiti normalmente, tutti quanti sentiment, cette normalmente impression hanno questo d'être. sentimento, questa impressione di essere, D'être quelqu'un, quelqu'une, la sensazione di essere qualcuno, dans qualcuna, une certaine stabilité, permanence, con una certa stabilità, dans une permanenza, certaine intégrité, con une una entité certa integrità come entità, autonome et indépendante. un'entità autonoma e indipendente. C'est une expérience È un'esperienza normale, c'est une expérience que normale, nous vivons tous. è un'esperienza che tutti quanti noi viviamo. Et c'est cette expérience Ed è questa esperienza d'être ainsi, di essere così, un soi, un sé, ou d'avoir un soi, o di un moi avere un sé, un io permanent, permanente, entité permanente, un'entità indépendante, permanente, autonome, que indipendente, nous allons autonoma. examiner. Nous allons Ed è questa chercher sensazione che nous allons esamineremo. partir Andiamo en a quête cercare, du soi, partiamo alla ricerca del sé, en quête de soi. alla ricerca di sé. Le flambeau nous dit, Il testo ci dice, notre esprit la nostra est mente depuis toujours è da sempre l'état naturel de la claire lo lumière. stato La naturale della nature de chiara notre luce. esprit La natura est della nostra depuis mente toujours è da l'état sempre naturel lo stato que naturale l'on nomme che claire lumière, chiamiamo chiara transcendant toute luce, che détermination trascende conceptuelle. ogni determinazione concettuale. C'est ce que l'on nomme È quello la che clarté chiamiamo vide la qui chiarezza vuota, subsiste che sans sussiste direction senza ni direzione orientation. né C'est une façon orientamento. d'évoquer È la un modo nature per de l'esprit. evocare la natura della mente. Cependant,
Ma cette nature de l'esprit n'étant pas questa natura della réalisée, mente, se si non è saisit à realizzata, moi-je, si une coglie, saisie cognitive afferra, qui quindi c'è émerge un cogliere, un dans cette afferrare clarté cognitivo che vide de la claire emerge da lumière, questa chiarezza qui vuota fait della chiara émerger luce, che fa emergere l'observateur que l'osservatore, je suis, che io différent de sono, quelque chose che è d'autre, diverso da qualcosa d'observer. di Et altro, c'est che è cette l'osservato. saisie duelle, Ed è comme on la questa nomme, presa, fissazione renvoie à la dualista, phénoménologie e questo ci rinvia libératrice alla que certains ont fenomenologia étudiée, liberatrice che qui alcuni hanno già fait studiato, errer, che qui fait fa errer sans fin errare senza dans fine le cycle nel des ciclo existences, le samsara, delle le cycle de la esistenze, il conscience duelle et de samsara, tous ses états. nel ciclo della coscienza duale e tutti i suoi Ce stati. samsara Questo apparaît samsara de l'addiction appare aux dalla propensions dipendenza alle illusoires de propensioni la saisie illusorie duelle. della presa fissazione duale. Nous sommes addicted. Nous Siamo sommes dans un dipendenti, état d'addiction, siamo in de uno stato di dépendance, dipendenza, comme drogué. come drogati, Et notre addiction e la nostra est dipendenza cette addiction à la saisie duelle. è questa abitudine, questa toujours dipendenza dans la alla presa saisie duale. cognitive Siamo dualiste. sempre nella presa fissazione Et cognitiva dualista. Celle-ci disparaîtrait, que nous E serions dans un questa, manque se terrible, un dovesse manque sparire, mortel, ci troveremmo in uno stato di mancanza qui fait tout de suite terribile, mortale, e quindi on reprend une subito dose riafferriamo, de saisie. ne prendiamo una dose. Saisie dualiste dans Quindi laquelle presa fissazione apparaissent dualista nella quale des choses qui ne sont pas, appaiono delle cose che semblables à non un ci sono, déguisement, non une enveloppe esistono, illusoire, simili ad des una, projections illusoires. ad una maschera, una proiezione Dans la illusoria. dualité observateur-observé, Nella dualità saisie, osservatore-osservato, sujet-objet, nella presa soggetto-oggetto, il y a toutes sortes de ci projections sono ogni qui sorta di proiezioni font expérimenter che des fanno choses qui ne sont sperimentare pas. delle cose che non ci sono. Comme l'on déguise la réalité, È come se l'on mascheriamo masque la réalité. la realtà. On met un masque. On met un Ci masque mettiamo sur una la maschera, réalité. una maschera sulla realtà. On travestit la réalité. Travestiamo la realtà, gli sovrapponiamo toute une carte ogni sorta interprétative qui di carte o una carta est interpretativa source de che è différentes fonte illusions et di méprises. diverse illusioni ed errori. On se comporte Quindi ci si comme un comporta come un pazzo saisissant pour réel des che illusions. prende per reale delle illusioni. Bref, on est barjot grave. Quindi siamo fuori di testa molto, tanto, come un pazzo che prende per vero un'illusione. È come la follia che prende per reali le sue proiezioni. Ainsi, dans cette saisie, Ed in questa presa l'on éprouve fissazione continuellement si provano les pénibles continuamente le expériences dolorose des esperienze souffrances du di samsara. sofferenze, delle sofferenze del samsara. Mais maintenant, Ma ora, à partir des a instructions du partire Maître dalle excellent, istruzioni del Maestro Eccellente, je vais pénétrer penetrerò suprême secret nel de supremo l'esprit, segreto della mente, le profond cœur il cuore de tous les profondo di enseignements tutti gli exprimés insegnamenti par les espressi per le 84.000 84.000 collezioni del des Dharma, Tathagata, dei des trois temps. Tathagata, dei tre tempi, Et je vais me libérer e mi du libererò démon de la saisie del réifiante. demone della presa reificante,
delle cose. À partir des instructions Quindi a du partire Maître dalle excellent, nous istruzioni allons del Maestro entrer dans le Eccellente, suprême noi secret, le secret entriamo des nel secrets, segreto, le nel secret segreto de supremo, l'esprit, il segreto dei qui est le segreti, il cœur segreto della des mente, che è il 84 000 cuore enseignements delle du Bouddha, c'est-à-dire de tous 84.000 les enseignements. insegnamenti del Buddha. Quindi di Il y en tutti gli a insegnamenti, 4 fois euh, che ce ne sono 11 000, parce que 11 000 multiplié par 4 4. volte Et d'habitude, on parle 11.000. de 12 000, peu importe. Di En solito si rapport parla di avec 12.000, les 4 différents volte types 12.000, d'émotions, quindi a qui sont des seconda le varie remèdes à tous les emozioni types d'illusions ci et sono d'émotions. quindi Bref, rimedi a tutti i le tipi di cœur des illusioni e di emozioni. 84 000 Il cuore delle enseignements du Bouddha 84.000 est insegnamenti del ce Buddha suprême è secret questo de l'esprit segreto qui va supremo della nous mente libérer che ci du libererà démon de la del saisie demone réifiante. della presa fissazione Alors, reificante. la réification, La qu'est-ce que la reificazione, réification? che cos'è? La réification, c'est la È solidification. la C'est solidificazione, la saisie réifiante, è c'est la la presa, la saisie fissazione qui reificante, è solidifie, questa qui presa che coagule une solidifica, réalité qui che n'existe pas. coagula una On realtà che non réifie esiste. Si reifica, des projections en les reificano delle prenant pour la réalité. proiezioni prendendole per reali, per realtà. D'un côté, la réification, et Da un nous allons lato nous c'è la engager dans un reificazione processus de e déréalisation. e quindi quello che faremo è un processo di L'on peut dire de dereificazione. dérélition, mais déréalisation est plus Quindi intelligible. è anche di derealizzazione. Et ce secret de l'esprit, E questo segreto donc, della mente est l'enseignement è l'insegnamento fondamental des Tathagata, fondamentale de tous dei les éveillés des Tathagata, trois temps. di tutti i risvegliati dei tre tempi. Dans une approche expérientielle, dans In un l'observation, approccio nous allons sperimentale, découvrir nell'osservazione, que le scopriremo moi-je ego che est une l'io ego expérience, è un'esperienza, certes réelle sì, en reale, tant qu'expérience, en in tant quanto qu'une expérience esperienza, habituelle et commune, in quanto esperienza abituale e mais qui comune, en réalité ma che in realtà ne repose sur rien. non si poggia su Ce n'est nulla, qu'une impression è solo qui un'impressione fondamentalement che est une fondamentalmente illusion. è un'illusione. Nous allons partir dans E l'examen, quindi la andiamo recherche, alla la ricerca quête, e cominciamo l'esame pour nous en rendre compte per vraiment renderci conto dans la veramente compréhension et dans l'expérience. nella comprensione e Nous allons même considérer nell'esperienza. l'ego, le moi-je, Consideriamo quello de che différentes l'io, façons, l'ego, à partir de différents points de vue. partendo da Et nous diversi allons punti di commencer par la vista, e méditation cominciamo con la du non-soi meditazione de la del non personne. sé della persona. Alors, vous vous souvenez des Vi définitions d'hier? ricordate La le personne definizioni di est la ieri? La continuité, persona è la le sentiment, continuità, l'impression la de sensazione, continuité que l'on a, l'impressione di continuité continuità che d'être. abbiamo, una continuità di Le soi de la esistenza. personne, Il sé della c'est le persona moi qui è habite l'io cette che continuité. abita questa continuità. Et le non-soi est E il non l'illusion sé è de ce moi, l'illusione di de questo cette impression de io, moi di questa dans la impressione personne. di me nella persona. Nous allons commencer par Cominciamo entrer dans con l'entrare l'expérience du corps et de nell'esperienza del l'esprit, corpo e della l'expérience mente, agréable un'esperienza piacevole, d'exister di esistere comme quelqu'un come d'autonome. qualcuno di autonomo. Je suis. Io sono. Je vous invite à être dans cette expérience d'être. Vi invito a questa esperienza Je di suis. essere. Io sono. Je suis dans les Sono 5 constituants nei qui constituent ce que 5 je suis. costituenti che costituiscono quello La che forme, la sono. sensation, La forma, la perception, sensazione, la les percezione, formes,
le forme, i sei les sensi, sensations, les le perceptions, sensazioni, les le conceptions, percezioni, les le informations concezioni, le et la informazioni conscience. e la Nous avions coscienza. hier Abbiamo mentionné ces visto 5 ieri constituants. questi 5 costituenti. Ensuite, nous allons commencer Poi par cominciamo considérer a que considerare le caractère, che nous allons cominciamo a partir à la considerare recherche du partiremo alla caractère ricerca del illusoire de carattere la saisie illusorio d'un moi della presa ou di d'un un mien, io o di un en mio, considérant que ce que nous nommons considerando moi che quello che ou chiamiamo soi, io o sé, s'il existait se un moi, esistesse, un soi, un un io, un je sé, existant pourrait être un me, le nom, potrebbe le essere il corps nome, ou l'esprit. il corpo o la mente. Par exemple, si Ad je esempio, demandais à se ce monsieur qui est chiedessi là-bas a derrière, que questo je ne vois pas, signore là in fondo, qui êtes-vous? chi è lei? Il va me répondre, je suis Mi Nicolas. risponderà, sono Nicolà. Qui êtes-vous? Chi è lei? Je suis Karine. Sono Karine. Qui êtes-vous? Chi è lei? L'un d'eux. Non Voilà. so. Si on pose cette Quindi se aussi facciamo questa s'il y a domanda, un contrôle de police, je vous demande e anche se c'è un controllo di l'identité, qui polizia, êtes-vous? chiedono l'identità, chi Vous è sortez votre lei, carte nome e d'identité, il y a cognome, e votre dovete nom, far etc. mostrare la vostra carta Alors, d'identità e così via. je suis Io Nicolas. sono Nicolà. Ou je suis O io sono ce corps que je suis. questo corpo. Ou je suis O mon io esprit. sono L'esprit la mia qui mente habite ton corps. che C'est abita 3 il mio possibilités. corpo. Ci sono 3 possibilità Qui, somme toute, résument, synthétisent che tutte e 3 bien les riassumono possibles. e sintetizzano bene tutte le possibilità. Donc, nous allons commencer par le nom. Quindi cominciamo con Je il suis nome. Nicolas. Io sono Nicolà. Nicolas est-il ce Allora, que vous êtes? Nicolà è quello vous che êtes lei Nicolas. è? Nicolà? Êtes-vous dans le N? Êtes-vous le Allora, I? lei Que è dis-je? nella Le N, C, le nella O, le I, L, nella C, le nella A O, ou le nella S? L, nella Et A o chacun nella peut faire S, ça avec e son ognuno nom può ou son fare prénom. la stessa cosa col proprio nome. Êtes-vous dans l'une ou l'autre de ces lettres? Siete in Et una o si jamais nell'altra vous di arriviez queste à la lettere? conclusion E se plausible arrivate alla que vous n'êtes conclusione pas l'une ou l'autre de ces plausibile lettres, che non vous pouvez siete una o difficilement l'altra di aussi queste lettere, être la somme difficilmente de potrete celles-ci. essere la somma di queste lettere. Donc, Quindi le nom il nome que je suis et auquel je che m'identifie, car c'est sono, bien là con il quale mi le point identifico, important, perché è un ce punto nom que importante, j'utilise questo nome che pour me uso donner une identité per darmi et que je un'identità, pose même comme mon identité. e anzi che pongo proprio come D'ailleurs, pour mia ça, quand on entre en identità. refuge, on È per reçoit questo che quando si un nom entra in du Dharma qui rifugio pose si notre riceve un nome identité di comme Dharma che celle pone d'une la nouvelle nostra personne identità qui come s'est quella di tournée una vers nuova l'éveil. persona che Mais si è rivolta verso il risveglio. cette fonction Ma questa de constitution funzione identitaire di du nom costituzione identitaria del nome est une illusion. Le è nom est un'illusione. une étiquette. Il nome è un'etichetta. La preuve, c'est que je peux avoir plusieurs La noms. prova è che posso Je peux avere più m'appeler nomi. Nicolas, Mi je posso peux chiamare m'appeler Nicolà, Tenzin, mi posso chiamare ou je peux avoir encore Tenzin, plein d'autres noms, ma anche altri nomi, différentes étiquettes. diverse Le nom est une etichette. étiquette. Il nome è un'etichetta. Donc le nom Quindi n'est pas il le soi, nome n'est pas moi. non è il sé, Je ne suis pas non mon sono nom. io, non sono il mio nome. Bon. Ok.
exit une des trois Quindi, possibilités. fine di una Ensuite, delle tre possibilità, non è le valida. corps. Poi c'è il corpo. Suis-je mon corps? Sono il mio corpo? Le corps n'est aussi Il corpo qu'une simple non è conception che una qui semplice désigne concezione che l'agrégation designa de nombreux éléments, de l'aggregato nombreux di constituants, diversi comme la elementi, di chair, le sang, numerosi etc. costituenti come la carne, il sangue, eccetera. No? L'analyse là, peut se faire avec Quindi notre corps, l'analisi la peut possiamo se fare faire col corpo aussi avec e la possiamo anche fare un char, mais si l'on regarde son corps, carro, ma se E guardiamo che il lo- nostro corpo, décompose e che lo ce qu'est le decomponiamo, corps, alors lo on y trouvera scomponiamo, de la chair, du sang, des cheveux, des che os. troveremo Bon, il y a quindi 36 delle éléments ossa, que l'on della peut carne, distinguer. del Et vous sangue. pouvez Ci ce sono corps almeno le mettre 36 comme une elementi che pile possiamo de distinguere, quindi alla 36 fine il éléments. corpo è poi un insieme di Suis-je questi 36 un elementi. élément? Dunque Suis-je sono un autre élément? un Suis-je elemento di la questi somme o un altro? de ces éléments? Suis-je E sono le la corps? somma di questi elementi? Quindi sono il corpo? Y a-t-il un soi? C'è un sé Y a-t-il un soi stable, indépendant, stabile, permanent, indipendente, autonome dans le permanente, corps? autonomo nel corpo? Cherchez, Cercate, cherchez, et c'est la méditation. cercate. Ça- E questa è la Il ne s'agit pas meditazione. d'entendre, il s'agit de Non chercher. vi dico semplicemente di E, ascoltare, ma di cercare. On ne trouve dans le corps E rien nel corpo qui non troviamo ressemble à nulla un che tel assomigli soi, a moi, un sé, ces a un qualités de io, permanence, con queste d'autonomie, qualità di permanenza, di autonomia d'indépendance. e di indipendenza. Il n'y a pas Non de c'è, soi, de moi dans le non corps. c'è un sé, un io nel corpo. Alors, l'esprit. Quindi adesso la mente. L'esprit. Ok, la Quant mente. à l'esprit, Per quanto riguarda l'esprit du passé la mente del passato est passé. è passata. L'esprit à venir La mente che deve venire n'est pas ancora encore venu. non è ancora venuta. Quant à l'esprit du présent, Per quanto riguarda la mente del presente, il cesse immédiatement. cessa immediatamente. Aussi, E quindi l'esprit la n'est-il pas non mente plus le soi. nemmeno è il sé. Cela nécessite une profonde Questo considération. punto ha bisogno di una considerazione profonda, approfondita. L'esprit du passé La mente del est passato passé. è passata, L'esprit de l'avenir la mente che deve venire del n'est pas futuro encore là. non è ancora qui Et l'esprit du présent e la mente del presente cesse immédiatement. cessa immediatamente. On peut même voir que, Si può anche vedere, comprendre et sentir capire, que sentire l'esprit présent che la mente presente se dérobe à l'existence. sfugge Più esattamente, all'esistenza, se dérobe più à l'être. esattamente sfugge all'essere. S'il était un instant d'esprit présent, Se ci fosse un istante di ou mente non existant, mais presente, s'il n'existait pas, n'en parlons allora, pas. esistente o inesistente, s'il se non existe esiste, un beh, instant non se ne parla, ma présent, se esiste, se esistesse un istante cet presente, instant questo a istante nécessairement une durée.
necessariamente avrebbe una durata, altrimenti non esisterebbe. E un istante che ha una durata necessariamente ha un inizio, un mezzo e una fine. Ma da questo punto di vista il mezzo sarebbe il presente, ma l'inizio sarebbe un passato e la fine sarebbe il futuro. E quindi ancora questa sequenza, che è l'istante presente, ha una durata o non ce l'ha, e se ha una durata, ancora una volta può essere diviso in 3 porzioni. E per farla corta, perché potrebbe essere una storia molto lunga, tutto questo fa sì che ciò che ha una durata è divisibile e che il presente, nella durata dell'istante che tende a zero, svanisce nell'istantaneità. Quindi il presente sfugge nell'istantaneità immediata. E quindi questo presente, in questo presente non c'è un sé stabile, permanente, autonomo e indipendente. Non c'è. Nessuno l'ha mai trovato. Se lo trovate, ditemelo. E sarà molto interessante. Ma non c'è. Questo è un primo modo per fare un esame. Quello che chiamiamo sé si riduce dunque a non essere che un'impressione. Un'impressione o un'illusione priva di fondamento. Non neghiamo l'impressione, ma quello che facciamo notare è che questa impressione è puramente un'impressione illusoria, priva di ogni fondamento. Quindi si considererà e si esaminerà ancora e ancora questi diversi punti. A questo punto vi propongo un momento di meditazione, ma ci sono intanto delle domande, dei commenti qui nella Maison de la Sagesse o online. Oui, s'il vous plaît. Oui, c'est bien, on fait un petit peu, mais il faut amener un pull, c'est bien d'avoir de l'air, ça évite les vapeurs covidiennes. È bene di avere un po' d'aria che circola, evita i vapori covidiani. Bonsoir Rinpoche. Il y a 2 sortes de phénoménologie. Il y a la phénoménologie du jeu, ce qu'on appelle l'introspection, et puis il y a la phénoménologie européenne, entre guillemets, c'est la phénoménologie de l'esprit, quand on regarde l'autre, non plus soi. Quando si guarda l'altro e non più sé. Je suis tout à fait d'accord avec avec vos propos. La nature de l'esprit est vacuité, interdépendance, on ne décide de rien. Quand on vous entend,
Et effectivement, je me dis, on l'ascoltiamo, me dit à l'œil, t'es beau, t'es gentil, je suis content. On me dit à l'œil, t'es moche, t'es con, je suis pas content. Qu'est-ce que j'ai décidé là-dedans? J'ai rien décidé du tout. J'ai fait que ma di réagir. tutto questo io non ho deciso nulla, Le non faccio problème, altro c'est che que, reagire a enfin, qualcosa che mi viene le problème que detto. moi je me pose Il personnellement après, problema c'est che io que mi quand on pongo transpose personalmente è che cette quando vision des choses trasponiamo questa sur visione delle le plan cose de la phénoménologie a livello della cognitive fenomenologia scientifique, cognitiva on en arrive à scientifica, une conception si où arriva ad una ce que l'on appelle en fait du concezione cognitivisme, c'est-à-dire que del notre cognitivismo, appareil ovvero cognitif fonctionne il en fait nostro comme une machine apparecchio et cognitivo il n'y funziona a come pas una en fait macchina de e in liberté. effetti non c'è libertà. Alors, je parle de liberté en tant que choix, Parlo di pas parce que libertà sinon j'ai peur que come vous m'emmeniez sur le chemin de la se, libération. altrimenti dice, lei mi porta sulla via Et della liberazione. Là, tout ça mériterait d'être examiné, mais Tutto questo in me realtà semble des meriterebbe di essere affirmations un petit esaminato peu a pronto, rapides. ma mi sembrano Me delle semble des affermazioni piuttosto affirmations, rapide, je dirais même des raccourcis très affrettate. rapides. Sono un po' delle Je ne scorciatoie pense pas que... affrettate. Alors, déjà, il n'y a pas lieu tellement de distinguer Intanto d'une non façon è il aussi caso di radicale la distinguere in modo phénoménologie così orientale radicale de la la phénoménologie fenomenologia orientale occidentale. da quella occidentale. La phénoménologie occidentale La fenomenologia occidentale ha fatto delle cose molto buone. Et ses prédécesseurs ont fait des choses qui sont très bien. Sono state fatte delle cose molto positive. Une conférence Una volta ho fatto una conferenza c'était à Saint-Pétersbourg. A St. Petersburg. Et puis à la fin de la conférence, il y avait e alla fine della un groupe de jeunes, c'era un gruppo di giovani, une dizaine de jeunes sympathiques. Et una decina di jeunes, il y giovani avait dans la salle pas simpatici. mal de Nella vieilles barbes. Mais c'erano dei vecchi, ma on a beaucoup apprécié. Questi giovani hanno apprezzato molto, hanno detto abbiamo apprezzato molto la sua conferenza, gli hanno detto. Noi studiamo la fenomenologia e ci ritroviamo molto bene su queste cose. Il problema dice che non ci ha dato un metodo di realizzazione. La fenomenologia che avevano studiato, ma non bisogna opporre, mettere in opposizione la fenomenologia orientale da quella occidentale. E d'altro canto, non vedo sulla base di quale presupposto ci sarebbe un'assenza di libertà e un determinismo nella fenomenologia del Buddha. Ah ben non, oui, ben alors si vous me posez la question, je vous dis non, pas du tout. Dice no, se era la domanda, dice ma allora sì, se questa è la domanda gli dico assolutamente no, perché nella visione dell'insegnamento del Buddha c'è una visione della causalità, del karma, nella quale però riconoscendo che abbiamo dei condizionamenti, quindi delle propensioni, delle tendenze, abbiamo anche sempre una parte di libertà e di libero arbitrio. Questo è l'insegnamento del karma. Non siamo in un determinismo di macchina, senza mettere altri nomi. Nell'istante presente, per l'appunto, c'è una libertà e l'istante presente è l'istante di libertà. E più si è nell'istante presente, più siamo liberi. Meno siamo nelle fabbricazioni mentali che ci esiliano dal presente, portandoci nel passato, nei ricordi, rimasticando il passato o nelle anticipazioni che ci proiettano nell'avvenire. L'istante presente è un istante di libertà. Bien. Un petit moment de contemplation. Quindi un momento di contemplazione, di considerazione di tutto questo.
Toute vertu ainsi pratiquée et sans aucune appropriation, dédiée au bien de al tous bene les di vivants, tutti i viventi en la dedicate réalité absolue. nella realtà assoluta. Sarva Mangalam, que tout soit propice, de cœur à cœur. À bientôt, au revoir. Un petit rappel pour nos amis en ligne et ici pour le programme de demain que j'affiche à l'écran. Voilà, à 7h, on aura la méditation qui aura lieu ici même à la Maison de la Sagesse. À 17h, on vous retrouvera à Rinpoché demain pour les enseignements en préparation à la retraite, avec la suite de nos études du sadhana de Mahakala, de Gunkar, pardon, en tibétain. Et puis à 18h, la méditation du soir qui aura lieu également ici. Et ensuite à 19h, on aura la suite des enseignements sur le flambeau. Voilà, très belle soirée à tous et merci de nous avoir suivis. Bon. Il faut faire attention à nos amis là qui s'étouffent. Des fois, les enseignements de la Prajnaparamita provoquent des réactions. Quand le Bouddha enseigna pour la première fois la Prajnaparamita, c'était au Pic des Vautours. Il était entouré de nombreuses assemblées de moines et de grands bodhisattvas, comme dit le sutra. Et en entendant l'enseignement, il y en a plein qui tombèrent dans les pommes. Donc ça peut être un petit peu déstabilisant. C'est d'ailleurs fait pour, et c'est important de passer par cette déstabilisation, et qui peut provoquer des fois des réactions.